Sì, Udine sono tanti progetti. Allora, quello del Carnera, grazie anche all'interessamento di Rizzetto, no? Quindi c'è stata, insomma, sembra che adesso naturalmente bisogna vedere se se le porterà, diciamo così, avanti il progetto solamente il comune oppure se verrà affidato, no, tramite il sistema del project financing alla APO, quindi a Pedone e quant'altro. Però ecco, quella partita lì sembrerebbe ormai avviata. Poi c'è la questione appunto della riqualificazione di Borgo Stazione, quindi via delle Magnolie, che è un tema che sta molto caro anche alla Lega, perché insomma abbiamo visto che sì, oggettivamente quella situazione, cioè quel territorio, quel quartiere di Udine è quanto mai degradato e ha delle problematiche, no, di carattere anche proprio sociale e migratorio, e quindi in qualche modo attraverso anche una riqualificazione urbana si potrà anche cercare, no, di mettere, di sistemare in qualche modo la situazione. C'è la necessità indubbiamente di, come stanno facendo, ho visto il progetto di Piazza Garibaldi, bene, anche lì mettere del verde, tanti fioretti, tante cose carine, ci sta, perché il verde è fondamentale per il recupero ambientale di una città, però una cosa che deve vedere attenta questa amministrazione è il recupero di aree per costruire dei parcheggi che consentano che la città diventi attrattiva per tutto l'Interland. Cioè arrivare in città non deve essere un problema, deve essere facilitato. Ed ecco, se fai questo, siccome Udine è attrattiva, Udine, lo dice uno che ha vissuto in altre città, è bellissima, è a misura d'uomo come città. Quindi non credo sia così difficile riuscire a creare queste condizioni.